Il questore di Agrigento Emanuele Ricifari stamani, insieme ai componenti dell'associazione Vitalagna, ha deciso personalmente di dare un bel esempio, cioè quello di pulire le scritte ingiuriose che sono state fatte nei pressi di via Manzoni sotto i portici ad Agrigento, inneggianti contro la polizia e altri similari. Beh sì, piuttosto è giusto per far comprendere a tutti i cittadini che prima di domandarsi cosa può fare lo Stato, la città, il comune, la regione per me, cosa posso fare io per loro? Questo è un piccolo esempio di piccole cose che possono essere fatte anche dai cittadini, certo non spetta a loro, però spetta a loro per esempio non scrivere queste cose o vedendo che qualcuno le scrive isolarlo perché lo fa. Come le è venuta questa idea? Invece di dire, come mi è capitato con qualche genitore improvvido, è una ragazzata. Non è una ragazzata, è una violazione delle regole della comunità. Non sono mai ragazzate queste. Non è soltanto l'esempio di chi pulisce, è soprattutto l'esempio di chi rispetta. Chi pulisce va a riparare a una mancanza di rispetto e vuol dire che la mancanza c'è stata. Evitiamo di avere mancanze di rispetto, rispettiamoci tutti. Professor Alessi, parliamo di questa iniziativa che voi avete preso a cuore, avete anche diffuso tramite i social. Quanto la ritiene importante? Io la ritengo importante nella misura in cui bisogna essere dalla parte di coloro che ci garantiscono la legge e non dalla parte di coloro che sono contro i valori. E in questo caso chi ha scritto quelle cose, chi la sera a volte in questa zona fa cose che vanno contro ogni aspettativa di dignità, ebbene bisogna che gli intellettuali agrigentini si stringano attorno alla Polizia di Stato, si stringano attorno a coloro che difendono i valori veri e facciano in maniera che la gente capisca che la città deve essere pulita, ma pulita innanzitutto moralmente. È il signor Questore che è venuto qui 2-3 giorni fa, giovedì scorso, a dare il proprio contributo al GREST dei bambini. Qui c'erano fino a domenica scorsa 170 bambini che giocavano insieme e ai quali è stata dedicata una giornata della legalità, per la quale io personalmente collaboro anche col parroco, contribuisco da decenni all'organizzazione. E questo è venuto, è passato da qui, ha visto queste scritte e ha detto: lunedì verrò e le cancellerò personalmente, perché noi come Associazione Emanuele Aloi vogliamo sì parlare di legalità, sì di commemorazione, però pensiamo che il miglior metodo per regolare le commemorazioni sia quello del fare e del fare cittadinanza attiva.